da soggetti di due anni sul doppio chilometro, due anni vincitori da mille a sette mila euro in carriera sono sette concorrenti al via dallo steccato Elfobrid, Ebra Lord, Il Sile, Elda RL, El Diablo LL, Esmeralda Gar, Felfi ed Extra Model, favori plebiscitari per Felfi, problemi in fase di allineamento per Elfobrid, che si elimina Esmeralda Gar è la più sollecita alla chiusura delle ali, ha all'interno Ebra Lord, Il Sile, a largo Extra Model in bocco della prima piegata, Esmeralda Gar scende allo steccato, Extra Model insiste ai suoi fianchi ed ottiene il via libera, 200 metri in 14 e 8, figlio di Ruti Griff e Sonia Starra a comandare le operazioni nei confronti di Esmeralda Gar che precede Ebra Lord, Il Sile, inizia la progressione Felfi 30 e mezzo il quarto iniziale, Felfi adesso va a gravitare ai lati di Extra Model e lo impegna si oppone all'allievo di Trinchillo, 600 metri sul piede dell'1,15 e mezzo i due iniziano la diatriba a palo lontano, quando mancano circa 1200 metri al traguardo 1 e 1 scarsi gli 800, Extra Model allo steccato, Felfi ai suoi fianchi e Esmeralda Gar li segue da vicino, poi muove Ebra Lord, Il Sile in anticipo su El Diablo LL, venne fuori un primo giro in 1,15 e 4, il Diablo LL dopo aver subito l'anticipo prosegue in terza ruota, il gruppo è chiuso da El DRL, 800 alla conclusione, frazione in curve in 16 scarsi, deve essere già richiesto Extra Model, Felfi passa senza colpo ferire, inseguito da Ebra Lord, Il Sile ed Esmeralda Gar, ultimi 200 metri in 15, Felfi in vantaggio, Ebra Lord, Il Sile a rincorrere, poi Esmeralda ed El DRL, Miglio in 2-1 e pochi spiccioli, prende in largo la favoritissima Felfi, la figlia di Espo Acaf fa passere la in retta d'arrivo, una vera e propria passeggiata per un soggetto più che interessante, facile facile, Felfi, mentre Esmeralda Gar vince la lotta per la seconda moneta, Felfi, Domenico Minopoli, Antonio Simioli, per i colori della signora Rosa Arborino, la figlia di Espo Acaf e Sale di Enrio si esprime intorno all'1,15 e 4 sul doppio chilometro con primi 1400 metri a largo, poi sfonda e passeggia, molto molto bene per Felfi. Grazie a tutti.